salve a tutti giovedì 8 febbraio 2024 zona del parco nazionale abruzzo settore abruzzo piana delle 5 miglia sto provando il percorso un'esplorazione verso una montagna che si chiama serra sparvera dovrebbe essere quella laggiù di fronte sulla quale non sono mai stato le condizioni medio per il momento sono accettabili anche se tira un certo vento non so se riuscirò a pervenire alla vetta perché credo che ci sarà vento molto forte comunque ora siamo qui in ballo e proviamo a ballare un poco finché è possibile a dopo il cielo ha già iniziato un po a belarsi avevo lasciato la sterrata tagliando ora sono nuovamente sulla carrariccia che dovrebbe avvicinarmi alla destinazione a dopo sullo sfondo la lunghissima cresta del monte rotella 2129 io ho lasciato la sterrata perché mi stavo rendendo conto di allontanarmi dal percorso più diretto però adesso sto facendo una china ripida di cento e passa metri di dislivello vediamo in lontananza la cresta della serra di rocca chiarano serra pantanella senza neve questa è la serra sparvera laggiù è la selva sparvera siamo quasi alla sella sparvera questo è stazzo sparvera il vecchio ovile in rovina un nuovo ovile orribile è Grazie a tutti. Aggiungo il Monte Gersana, la Maiella, il Monte Rotella, la Piana delle Cinque Miglia, le dorsali di Monte Pratello e di Serra Rocca Chiarano, Monte Greco. Questa è la vetta della Serra Sparvera, 1998 metri. All'altro lato la montagna grande di Scandico, il Monte Rotondo, le varie scime della Terratta, Monte Arcatone. Laggiù il Marsicano, il Monte Godi. Tira un vento gelido, devo andare subito via. All'altro lato la montagna grande di Scandico, il Monte Rotella, il Monte Rotella, il Monte Rotella. Non sono potuto scendere per la via di salita. Sono sceso per la Cresta Sud e ora sto un po' improvvisando, cercando di avvicinarmi al punto di partenza, diciamo così. All'altro lato la montagna grande di Scandico, il Monte Rotella, il Monte Rotella, il Monte Rotella, il Monte Rotella, il Monte Rotella. Quella è Serra Sparvera. Per la Cresta Sud e il Monte Rotella. Grazie. Grazie. Grazie.